Musica Diciani Ancora Blasco lo scambio Chiude Corradini ma ancora recupera la palla a Blasco L'ha metto in mezzo per Diciani Il tiro! C'è il miracolo di Poligrano Diciani c'è il gol incredibile Attenzione il gol di Diciani L'ha metto in mezzo Il pareggio del Deportivo Col Maio Lì Montefiore Il lancio lungo per Diciani Metteci il pallone Simone Diciani la metto in mezzo C'è il gol Il gol di Simone Diciani Scarica per Andrea Diciani Il numero Il tiro di Agla Il gol Scogna meglio Il lancio lungo per Filippetti Metteci il pallone Il tiro Il gol Il gol di Filippetti Lasciato solo Da Montefiore Dubbio Vediamo Nulli Il gol Tocca per Pavella Ma pareggia Il Deportivo Il gol di Filippetti Il gol di Filippetti Il gol di Filippetti